esplosa la Coca-Cola in freezer. Porco. Ma io adesso che cazzo ti dovrei dire? No, dimmelo tu. Io tiro giù un bestemmione che mi sentono fino a Torre Pedrera. Io dico la Coca-Cola nel frigo hai fatto un disastro, un'esplosione. Adesso ti metterei dentro col culo. Se tua mamma vede quella roba, i coglioni a dirigibile me li fa a me. Cerca di pulire tutto, perché con la lingua ti faccio pulire tutto, ma ghiacciata, te la faccio appiccicare. Cerca di mettere a nuovo quel frigorifero lì, ma sei un disastro vivente, riesci a fare un casino ogni 5 minuti, non puoi aspettare uno ogni ora almeno, ogni 5 minuti fai un disastro, ma vai un po' a fanculo in piscina, in giro a mangiarti qualcosa, veramente vattene un po' a fanculo però.